Ciao a tutti ragazzi e ragazze, in questo nuovo video vi farò vedere i miei squishy, sono 3. Allora, voi penserete che serve a fare il video se sono soltanto 3, è proprio il mio sfizio e li voglio far vedere. Ho fatto anche il video, no, non ho fatto tutti insieme. Il primo è questo calcetto, morbidissimo. E lo tengo nella busta perché ho un buonissimo odore, non voglio che si disperda, e l'ho attaccato con questo decotape ed è morbidissimo con la glassa rosa e bianca. Poi ho il mio adorato panda qui che è senza fiocchetta ed è con la lingua. Lo volevo fare io il fiocchetto, però poi ho detto no, lasciamo stare. E anche questo ho chiuso con lo stesso decotape, anche perché è solo quello. E per fare qualcosa di più sfizioso, niente, ho attaccato con il decotape. Poi l'ultimo, che sì, è il mio preferito, però non per la morbidezza ma per la bellezza. Per la morbidezza il mio preferito è il pandino, il pandone, quindi è questa qui, questa ciambella, sempre nella bustina, e è morbidissima, cioè non molto morbida a dire la verità, che non torna neanche indietro. E ora la tiro un attimo fuori. Questa qui, e oltretutto è originale. E questo qua è il cartellino. Sto registrando con il mio telefono, con l'iPhone 6, quindi e dentro il morso è tutto texturizzato, molto, vedete? Torna soltanto un po' lento e dietro è bellissimo, un tipo di bruciatura bellissimo proprio, ingallato, vedete come è fatto bene. Il morso è una cosa pazzesca proprio, cioè sembra che e lo mordi, cioè è una cosa bellissima. E mi comprerò altre ciambelle di sicuro, però non di marca, e me le squiscerò sempre così, perché siccome a me piace squiscerla così ho paura che si rompe, quindi questa qua non la squiscio per niente, solo perché è di marca. E alla bustina ho messo questa C di ciambella, proprio per un po' più di proprio mi piaceva mettere e l'ho messa. Quindi questo è il mio video, spero che vi sia piaciuto, ciao, e iscrivetevi, ciao.